tempo di quarti di finale al torneo estivo di tremonti giamaica contro svezia giamaica con spadaro coppolino giardina cannavò idotta molonia triglia straguzzi coppolino zappalà allo sordo svezia con doddis boncordo caputo macelli buta messina enrico vinci primo pallone per la svezia in bianco punizione giamaica 2 sul pallone ci va lo surdo sotto la barriera beffa doddis e porta in vantaggio i suoi pallone lungo per vinci esterno largato sulla destra corre la svezia pallone che ritorna in mezzo per vinci non va alla prima va alla seconda conclusione tornati in parità una uro zappalà rientra e calcia diventa un assist per coppolino dietro allo surdo col mancino vola doddis negli gol lo surdo largo a coppolino di primo in mezzo per tappana di destra incrocia ma non trova la porta ancora piazzato stavolta va a molonia doddis ancora presente palla vinci a spazio se la giusta va col destro palla che termina di un soffio fuori recupera la svezia con buon cordo vede l'inserimento di vinci che la chiamata vince al volo che gol doppietta personale per vinci e svezia che ora comanda per 2 a 1 zappalà vince il contrasto esterno per coppolino ancora coppolino doddis in uscita respinge al mittente da fermo va a buta che buca la barriera non l'avete spadaro scappa via la svezia siamo 3 a 1 lo surdo gioca con zappalà a spazio si prepara il mancino lo infila in buca d'angolo reazione immediata giamaica 3 a 2 si riparte con il secondo tempo attenzione ai dotta che cerca la porta per poco non la trova vinci dai e vai con macelli palla ancora per macelli che calcia spadaro alza la saracinesca in mezzo per zappalà occhio che potrebbe fare male e lo fa pareggie conti zappalà adesso è 3 a 3 da fermo va lo surdo toglie le ragnatele lascia fermo doddis e giamaica che ha messo la freccia 4 a 3 lo surdo palla ai dotta che la piazza doddis poi zappalà giamaica inarrestabile tapin di zappalà vale il 5 a 3 occhio qua la palla rubata da boncordo va via da solo ancora boncordo esterno che prende il contro tempo spadaro svezia nuovamente a contatto 5 a 4 da fermo messina barriera e calcio d'angolo zappalà cambia tutto per lo surdo va col mancino attento doddis a dire di no palla profonda per idotta controllo aspetta l'arrivo di coppolino ci prova doddis coppolino altissimo col pallone ancora lo surdo nuovamente profondo da idotta controllo da colla nei piedi e tiro sul corpo di doddis lo surdo partono da lui tutte le azioni ancora la surdo potente doddis concede solo la rimessa rimessa veloce dai e vai si torna da buta ci prova ancora buta azione di sfondamento sempre buta palla che gira ma si alza sopra la traversa zappalà guarda la porta zappalà doddis ci mette la punta delle dita coppolino palla per zappalà potrebbe tornare da coppolino lo fa coppolino la piazza partita in ghiaccio per la giamaica che adesso scappa sul 6 a 4 messina ruba palla zappalà palla allargata a cannavo che gli esituisce zappalà apre il piattone non trova la porta triglia vada lo surdo supera col primo controllo caputa ancora lo surdo potente preciso di rabbia fa 7 a 4 e chiude i giochi buon cordo vada vinci e viene chiuso in rimessa laterale ma finisce qua vince la giamaica sulla svezia per 7 a 4